Cosa? Braco d'orso? Sì, son dietro Tu vuoi? Sai? La luce del cellulare accesa Sì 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 O forse dopo qua mi ricordo più beh No Un altro strappetto No allora è lì Mi sono sdraiato qua l'anno scorso Mi sono sdraiato in quella curva lì l'anno scorso Mi sono sdraiato Si è un manpunito Si è un manpunito Qua quà Capito? E lì, mi passà lì Anche queste figa Figa come è cambiata Aspetta che questa la devo imparare Questa la devo imparare Questa me non piace Questo sasso qua, vedi? Qua sopra Di sopra Tutta a sinistra lì Anche qua, svolendo Anche qua Aspetta, ferma Lì Tagli un mucco torrente Qua dritto Vai, vai Questa è un po' larga Questa è un po' larga Non è un po' larga Questa è un po' larga tą Questa è un po' larga Grazie a tutti. Dritto qua. Qui. Qua dritto eh. Qua dritto è stato un'accapista. Grazie a tutti. Questo è pericoloso. Alto, eh? E' studiato? No. E' ma trevolo più a dare giù così, perché a certi tali non riesci a fare anche dei... ...che sa se voi tu mi fai... ...non ci dà. ...non ci dà. ...non ci dà. ...non ci dà.